Venire pure l'anno scorso da Blanco. Dovevo venire, però mi sono ubriacato la sera prima e mio padre non mi ha fatto entrare. Lettura delle formazioni. No, vero, con noi lettura delle formazioni. Partiamo. No. Amici di Sportisiri, buongiorno, ben ritrovati dallo stadio Favazza di Terrasini. Chiudiamo il programma della fase a gironi del torneo riservato agli allievi regionali per il Memorial Carmelo Bongiorno. Si conclude appunto la fase a gironi. Abbiamo assistito questa mattina ad un paio di incontri dal girone A, quello che si sta svolgendo al campo di piano stop al Giovanni Aloisio di Misilmeri, mentre la girone B si sta svolgendo al Favazza di Terrasini. Il campo per la prima partita che trasmetteremo, che è valida per la terza e ultima giornata, Renzolo Piccolo e Panormus. Quindi Renzolo Piccolo che è reduce da un rientro in partita nell'ultimo incontro, quello giocato poc'anzi contro l'Accademia Sport Trapani, e c'è subito un piccolo problema per un giocatore proprio della squadra blu cerchiata. Un tanto di cambio immediato richiesto dal tecnico della squadra, possiamo dire di casa, visto che si gioca a Terrasini. Con Cannata con la maglia numero 8 che sta per entrare. E dunque subito un cambio forzato, 2 minuti e 20 secondi. Palla che però già a disposizione della Panormus, che mette in mezzo questo pallone l'uscita con i pugni a parte di purpura, poi prova ad uscire dalla situazione complicata proprio con Cannata, che tra altre cose è anche il capitano. Qui c'è il pallone inseguito da Storaci, che viene però fermato. Panormus che cerca l'uscita con Viola, che però sbaglia, c'è però fuori gioco. Il gioco di Virgilio, allora punizione per la Panormus, che prova ad avanzare con Giuseppe Viola, allontanato ancora Virgilio, che riesce nella sponda per Maniaci. Maniaci punta, cerca la palla in area di rigore ancora per la conclusione, e c'è il vantaggio della Renzolo Piccolo con la rete di Virgilio, che è rimasto tutto solo in area. Qui la difesa dalla Panormus è rimasta ferma. 3 minuti e mezzo e la Renzolo Piccolo va in vantaggio con Alessio Virgilio. Qui buono lo scambio con Maniaci, e dunque si sblocca subito questa partita con la Panormus, che ha commesso un paio di errori in fase di disimpegno, di gestione del pallone, ed è stata punita. Che adesso con Busardò rimetterà in gioco il pallone di Mister D'Angelo, che adesso cercherà sicuramente di tornare in partita. Alaimo smista il pallone sulla destra, poi Panormus che cerca di ripartire ancora dai centrali con qualche piccola difficoltà. Firicano allarga per Monastero, poi ancora Firicano, giro palla un po' complicato con Palumbo che si rifugia dal portiere Stassi. Passaggio sbagliato ancora, la palla spazzata via da Palumbo. Giuseppe Viola va a lungo, l'intercetto da parte della difesa
della Renzolo Piccolo che cerca di ripartire, ancora Palumbo che anticipa la giocata di Alaimo sulla linea di centrocampo, lo scambio ancora favorisce il numero 8, Alaimo avanza sulla palla che arriva in area di rigore per il tentativo da parte del numero 18 Andrea Caruso, messo in fallo laterale. Ancora spalla alla porta Caruso, riesce a crossare la palla che arriva in mezzo, c'è il controllo da parte di Lucito, poi pallone che rimane ancora in aria, allontanato dalla difesa della Renzolo Piccolo, e palla che arriva direttamente dalle parti di Stassi. Scambio con Capitan Firicano, ancora Stassi, tocco per Palumbo che si rifugia nuovamente dal suo portiere. Ricordo ancora una volta, come abbiamo già ricordato stamattina, con la voce di Nicolo Cilluffo in cronaca da Piano Stoppa a Misilmeri, 2 frazioni da 25 per queste squadre che cercano gli ultimi punti alla ricerca magari di un posto in testa al girone, mentre intanto occasione per Lucito che approfitta di questo cross ma non riesce a battere a rete, con Purpura che probabilmente non avrebbe potuto nulla, diciamo, dell'organizzazione del girone, del fatto che arriveranno al termine di questa partita e della prossima gara, ovvero sia quella che metterà di fronte questa Cagliadelcam e Accademia Sport Trapani. Arriveranno i verdetti definitivi e scopriremo quali sono le 2 squadre che domani a partire dalle 9 torneranno qui per giocare. Giocherà per prima la seconda classificata, che affronterà la squadra che invece avrà vinto il raggruppamento dall'altra parte. A seguire la prima classificata di questo girone affronterà la seconda forza del gruppo A. E poi finalina e finalissima con annessa premiazione. Ricordo ancora una volta, rispetto a ieri, rispetto alla premiazione e alla fase finale del campionato regionale giovanissimi, lo schema sarà sempre lo stesso, tutte e 4 le partite in diretta integrale sul canale YouTube di Sportisiri, che vi invitiamo anche a seguire, ad iscrivervi e anche a cliccare sulla campanella per mantenere gli aggiornamenti e per non restare mai senza calcio e senza sport in diretta. Mentre la premiazione la manderemo in diretta, anche in questo caso integrale, sulla pagina Facebook di Sportisiri. Anche in questo caso l'invito è quello di iscrivervi e di seguirla, così come la pagina Instagram, il canale Twitter e anche il nostro profilo su TikTok, in cui mandiamo alcune delle giocate più interessanti. Qui intanto cerca a spalla alla porta di tenere il pallone Busardò, l'arbitro però fischia un fallo di mano da parte del numero 9 della Panormus. Come si chiama? Gaia Vivona. Qui la palla va lunga, il colpo di testa a sfiorare, poi Maniaci lato corto dell'area, cross deviato, la palla che arriva per il tentativo di Storaci che liscia il pallone, poi ancora attacco buono per il tiro di Cannata che si perde fuori, è rimasto giù tra l'altro Storaci. Giuliana Cassarà. Che cazzo è Giulia? A terra Paolo Storaci, che ha avuto l'occasione di calciare a botta sicura verso la porta. Prima la conoscete? Come si chiama? Dalle foto. Prima la conoscete? Giulia Bonacore che c'ha dalle foto, è così. Vito! Vito! Sì, ce l'ha così, la vedi di presenza, i allora, mi devi dire se sta foto
Riprende il gioco Storaci e a bordo campo zoppica vistosamente, vedremo se ricorrerà al cambio la panchina dell'Arenzolo Piccolo. Non sembrano queste le avvisaglie perché rientra il numero 9. Allora Panormus che può proporre un nuovo tema offensivo con Lucito che viene incontro, scarico indietro per la palla gestita da Monastero, poi il tocco da parte di Firicano. Occhio a questa palla al centro, Busardò si gira, calcia Busardò fuori, non di molto. Questa volta meglio costruita l'azione della Panormus rispetto al tentativo precedente, quello in cui Lucito era andato praticamente al tap-in a botta sicura davanti al portiere Purpura. Palla giocata adesso per i centrali da Cannata che si gira, sempre Cannata fermato dall'intervento di Lucito che poi lotta con lui. Torna il capitano dell'Arenzolo Piccolo a gestire il pallone. Palla alla porta adesso, la giocata di Ciullo, poi allontana Zerillo, un pallone che non arriva da Maniacic, però il tocco un po' maldestro da parte di Giuseppe Viola. Intanto da ripetere la rimessa per l'Arenzolo Piccolo. Busardò, palla in avanti, ancora il numero 9 a lottare, la palla per Lucito che può puntare. Lucito gioca però da fermo al piccolo trotto, per accelerare all'improvviso Lucito tutto destro, il numero 20 non trova luce per dribblare, poi Busardò a vincere il rimpallo quasi alla bandierina, il 9 della Panormus. Lucito, serie di finte, però a passare in mezzo a due c'è il contatto, c'è il fallo, calcio di punizione, un passo fuori dall'area di rigore. Allora calcio di punizione sul pallone proprio Lucito che manda via Pietro Viola. Sarà lui a incaricarsi della battuta quando siamo a metà del primo tempo, 12,5. 3 in barriera per Purpura che non si fida del destro di Adriano Lucito che va con la rincorsa, cerca la palla, messa in mezzo, beffarda, poi conclusione che si perde fuori di pochissimo. È stato Porcelli a calciare in sforbiciata, pallone fuori con Purpura che anche qui ben poco avrebbe potuto fare sul tentativo di Salvatore Porcelli. Ora il rinvio da fondo per l'Arenzolo Piccolo che ha trovato il gol in avvio, ma poi diciamo che ha avuto ben poche chance e soprattutto ha dovuto subire il tentativo di rientro da parte degli ospiti che qui gestiscono il pallone dalle retrovie con Palumbo. C'è il contatto, c'è il fallo commesso da Virgilio che ha segnato dopo 2 minuti il gol che sta tenendo in vantaggio l'Arenzolo Piccolo che è arrivata a questa partita, ricordo ancora una volta, con lo slancio emotivo del pareggio raccolto in extremis contro l'Accademia Sport Trapani e che con questo vantaggio rischia di rimettere tutto nuovamente in gioco. Qui intanto il lancio di Cannata per la corsa di Storaci anticipato dall'intervento di Monastero che alleggerisce su Stassi. Lancio sulla destra con Giuseppe Viola che prolunga il tacco da parte di Caruso, poi palla in profondità per Busardò, anche lui col tacco. Porcelli cerca il pallonetto, ha visto Purpura fuori dai pali, ha provato a beffarlo. Purpura che ha rischiato molto con questa uscita, ben al di là della propria area di competenza.
C'è il rinvio da fondo campo, la palla che viene giocata in maniera non perfetta da Di Bella, poi Cannata a contrasto lo perde e allora Lucito all'1 contro 1. Lucito punta il suo avversario, lo salta, poi perde il contatto col pallone dopo il contrasto con Fazzone. Allora Cannata evita la scivolata da parte di Giuseppe Viola e allunga. Cannata, palla in profondità a cercare la corsa di Virgilio. Comoda l'uscita di Stassi, che mette subito in movimento Pietro Viola. Poi Palumbo in avanti, venuto incontro Lucito. Tocco per Firicano, porta avanti palla il capitano della Panormus che rischia con un dribbling, poi allarga sulla destra su Porcelli, ancora si sviluppa sulla destra questo attacco con Firicano che ha seguito, va con il tiro di destro e ci vuole il volo di Purpura, mettere in calcio d'angolo. Ha iniziato lui l'azione partendo dal suo spot, quello di centrale difensivo, l'ha chiusa con questo tiro in cui forse ha badato più alla precisione che alla potenza. Purpura ha potuto distendersi e mettere in calcio d'angolo. Adesso Panormus che sta senza dubbio meritando un risultato diverso da quello che è maturato fin qui. Il calcio d'angolo battuto corto, lo scambio che favorisce ancora Lucito, il cross sul secondo palo, colpo di testa a mettere fuori da parte di Di Bella. Allora sarà ancora tiro dalla bandierina per la squadra in maglia rosa, con la battuta ancora corta per Lucito che converge, questa volta va al tiro, ribattuto dalla difesa blu cerchiata. Palla ancora buona per gli uomini di D'Angelo con Monastero che ha servito Palumbo, il quale rischia col dribbling, viene fermato da Maniaci, andrà con le mani Palumbo, tocco per Alaimo. Alaimo cambia gioco, va sulla destra, c'è il velo per favorire la corsa di Giuseppe Viola che converge dopo uno stop non perfetto, viene fermato da Maniaci, ancora Panormus che ci riprova, c'è il colpo di testa a mettere fuori di Bella, Maniaci la tiene, evita l'intervento di Firicano e scambia con Virgilio, ancora Maniaci, si sgancia a sinistra, prova a puntare in velocità l'avversario e ci riesce, ancora Maniaci, c'è stato però il tocco non secondo il direttore di gara da parte di Palumbo e quindi si riparte da fondo campo per una rimessa da fondo affidata al portiere Stassi. Monastero ovviamente dal suo numero 1 che viene pressato, poi costretto ad allargarsi per giocarla nuovamente sul Monastero. Alza bene il pressing e qui Larenzolo Piccolo, costretto a mettere in fallo laterale Stassi sulla pressione dei padroni di casa. Allora va con le mani Fazzone, Cannata, finta di corpo, prova ad andare sul fondo, Cannata riesce anche a mettere in mezzo il pallone, Stassi in uscita alta comoda, porta avanti palla Laimo, passaggio corto per Busardò, a buon gioco qui ancora Larenzolo Piccolo, fuori gioco parte di Storaci, la punizione è già battuta. Monastero porta avanti palla, Lucito lo accompagna, tocca adesso per lui, può andare all'1 contro 1 Lucito contro Fazzone, torna ancora da Monastero, il cross raso terra, doppia deviazione, Lucito la ritrova, Cannata mette in fallo laterale, 18 minuti e 40 secondi, quindi poco più di 6 da giocare. Qui Porcelli con la giocata a sinistra viene affrontato e fermato dall'ottimo intervento di Zerillo che poi può soltanto spazzare la minaccia. E allora Firicano con una licenza forse di troppo, tocco per Monastero che non trova Busardò, Lucito mette giù, gli porta via palla per un attimo Storaci, poi ancora Panormus con l'intervento di Di Bella, si gioca per il vantaggio Giuseppe Viola con la conclusione che rimbalza davanti a Purpura, parata facile per il numero 1 della squadra di Terrasini che va a lunga, colpo di testa di Monastero, Alaimo
Giuseppe Viola, tocco largo sulla destra, Porcelli fermato, Di Bella prova ad uscire in percussione centrale, ci riesce, c'è il tocco in profondità, la posizione è regolare per Maniaci a tu per tu con Stassi, serie di finte, Maniaci prova a mettere a sedere il portiere e lo batte per il gol del 2-0. Renzo Lo Piccolo mortifera in contropiede, realizza Maniaci, 2-0 al 20°. E Panormus, che dopo aver sprecato tanto si ritrova a fronteggiare un gap decisamente ampio. Squadra di D'Angelo che va detto a tutte le potenzialità per venire a capo di questa situazione, ma tra le imprecisioni in attacco e una difesa molto alta, come nel caso di questo gol con Maniaci che è partito perfettamente in linea con Palumbo che era l'ultimo difensore, sicuramente il compito per gli uomini in rosa è molto più complicato. Qui Purpura direttamente in fallo laterale, vedremo se la Panormus riuscirà a raggiungere quello che è l'obiettivo minimo, ovvero sia accorciare quantomeno le distanze prima dell'intervallo di metà gara. Qui Lucito porta a spasso palle avversari, Lucito entra in area, scucchiaia verso il centro, la palla non rimane in campo. Rinvio dal fondo affidato a Zerillo. Di Bella cerca di alleggerire con il petto, invece la giocata verso Cannata da parte di Ciullo. Cannata porta avanti palla e lancio, questa volta non scatta, o meglio scatta in maniera tardiva Storaci, probabilmente perché sapeva di essere in fuorigioco. E dunque Maniaci che entra prepotentemente in entrambi i gol segnati dalla Renzo Lo Piccolo in questa partita. Prima l'assist per Virgilio e poi la rete del 2-0. Tanto Monastero porta sulla palla, Lucito 1 contro 1, ancora Monastero, converge la piazza con il destro, ancora Purpura in angolo, gran parata di Purpura, non era semplice anche perché in questo momento della giornata il sole era letteralmente in faccia al portiere in quella angolazione, poi ha messo in angolo impastato, ma Purpura ha negato il gol a Monastero con un grande intervento, l'ennesimo di questa prima frazione che va a chiudersi, ultimi 2 minuti di gioco con il calcio d'angolo. Lucito non arriva, prova ad uscire la Renzo Lo Piccolo che però spazza la palla con Virgilio, con tutta la calma del mondo la Panormus gestisce con Giuseppe Viola che si rifugia da Stassi, apertura a sinistra per Monastero che ha avuto sul piede destro l'opportunità di riaprire i giochi. Qui una brutta palla persa da Firicano, rimedia Alaimo. Porcelli si può sganciare, lo accompagna Caruso ma non controlla la palla il 17, allora può ripartire ancora la Renzo Lo Piccolo. Maniaci non arriva, tanti errori da una parte e dall'altra. Firicano gira attorno a se stesso per evitare il pressing di Maniaci, poi arriva in qualche modo Palumbo, scambio con Giuseppe Viola che va poi a lanciare, cerca la corsa di Caruso, a vuoto qui un difensore, Caruso ingresso in area, Caruso e ancora Porpora a negare il gol. Sarà calcio d'angolo, ma c'è anche un problema per Zerillo che è rimasto giù. Crampi, del resto la Renzo Lo Piccolo ha giocato prima, il caldo si fa sentire e anche la fatica
anche perché la partita contro l'Accademia Sport Trapani è stata molto intensa. Pesarillo si trascina lentamente verso il fondo del campo. Si può procedere con il calcio d'angolo battuto da Porcelli, la palla che rimane in area, non riescono né Lucito né Monastero a metter fuori, per l'arbitro basta così per il primo tempo, risultato un po' a sorpresa, con la Renzolo Piccolo che in vantaggio per 2-0 sulla Panormus decidono il gol lampo di Virgilio e il raddoppio in contropiede di Maniaci. Noi restiamo qui live dal Favazza di Terrasini, a tra poco per il secondo tempo. È in corso il secondo tempo di Renzolo Piccolo Panormus, il risultato lo vedete di 2-0 per la formazione in maglia blu cerchiata, come detto prima in un certo senso la squadra di casa, visto che si gioca proprio sul terreno di gioco di Terrasini. Lo stesso palla per gli uomini in maglia rosa con questa apertura sbagliata da Geraci, uno dei nuovi volti di questo secondo tempo. L'ingresso di Geraci con la maglia numero 4, di Meli con la maglia numero 3 e di Gaglione con la maglia numero
21 oltre a Marotta che gioca con la maglia numero 7. Diverse le sostituzioni in casa Panormus. Vediamo che non è l'unica società del gruppo a prendere parte a questo torneo riservato agli allievi regionali, visto che anche l'Academy Panormus fa parte del Girone A che si sta completando sul terreno di gioco del Giovanni Aloisio a Misilmeri, e di cui vi abbiamo mostrato questa mattina 2 gare valide entrambe per la seconda giornata della fase a gironi. Qui intanto occhio all'inserimento da parte di Geraci, che viene però fermato. Azione ancora viva per la Panormus, con Geraci che riceve nuovamente palla, cerca il cambio di gioco con il controllo che non è riuscito, qui ha impastato, poi ancora Panormus che attacca sulla destra con l'avanzata di Meli all'1 contro 1, servizio centrale con l'anticipo, poi Alaimo si inserisce in area, Alaimo, la palla che rimane lì buona per Gaglione, pressato e fermato. Maniaci prova a passare, poi gestisce il pallone, attende il movimento che arriva da parte di Corra tu per tu con Stassi che gli respinge il tiro, poi la palla rimane ancora lì con Corra che aggredisce Firicano, non riesce il tap-in, ma addirittura occasione per il 3-0 di un Arenzolo Piccolo che ormai sta giocando la sua partita, fatta di gestione dei ritmi, fatta di controllo degli attacchi avversari e poi rapide ripartenze in contropiede. Adesso non c'è Storaci, c'è Corra, qui attenzione per Maniaci, fuori gioco, avvisato contro il numero 7 dell'Arenzolo Piccolo, e dunque calcio di punizione. Stassi scambiato con Giuseppe Viola, adesso è l'unico Viola rimasto in campo, visto che Pietro è tra i giocatori sostituiti. Ancora Stassi, ritmo molto blando per la Panormus, forse troppo considerando la necessità di rimontare. C'è la corsa di Lucito, lui si è rimasto in campo, lo scambio per l'avanzata da parte di Caruso, c'è fuori gioco da parte di Gaglione, calcio di punizione. Punizione affidata al piede destro di Fazzone che fa salire i compagni, battuta lunga a cercare Corra che colpisce di testa. Cannata lascia il pallone a Ciullo che ricomincia dalle retrovie, impastato, ancora Ciullo, può avanzare indisturbato il numero 6 blu cerchiato, palla per Di Bella preso in controtempo, c'è però Maniaci ad alimentare l'azione del suo numero 15 che affonda, palla al centro, Corra, finta di corpo, arriva Laimo a liberare la situazione e a scaricare su Stassi. Qui il controllo non perfetto Orte di Geraci che lotta per tenere palla, guadagna alla fine un fallo laterale, problema per Cannata, probabilmente crampi anche per lui. Ripreso il gioco con Capitan Cannata che ancora ha a bordo campo per l'Arenzolo Piccolo. Qui attacca con Di Bella, allunga il pallone Di Bella, arbitro non aveva fermato il gioco e allora arriva il gol, il 3-0 con Storaci
che dunque anche nella sua nuova posizione, non più da punta centrale ma da esterno d'attacco, trova il 3-0 per la Renzo Piccolo. Arbitro che ha fatto bene a lasciar correre dopo l'entrata di Alai Madenni di Di Bella, e c'è stato il gol da parte di Storaci, quindi assegno tutti e tre i componenti dell'attacco titolare. Prima Virgilio, poi Maniaci, ora Storaci. Attenzione poi dall'altra parte a Caruso. Caruso, serie di finte, poi Lucito fermato, ancora attacco vivo però fermato con Di Bella, ancora Di Bella, i rimpalli, poi arriva a rubargli il pallone Gaglione che allarga sulla destra, riesce a tenere il pallone in campo Marotta che arriva sul fondo, mette in mezzo, c'è la deviazione, pallone che arriva in qualche modo alle parti di Caruso che dribbla e non guadagna calcio d'angolo. La battuta lunga da parte di Fazzone, Di Bella non riesce a controllare, allora Gaglione allarga su Marotta, serie di finte di Marotta che cerca la palla in avanti per Alaimo, il cross di prima intenzione, colpo di testa di Fazzone a mettere fuori, ma di fatto serve Lucito, il destro di Lucito ribattuto quasi sulla linea e poi palla allontanata. Monastero per Firicano, porta su il capitano della Panormus che vede il movimento di Gaglione, lo serve, uscita però col tempo giusto da parte di Purpura che lancia. Corra, avanza il 18, la palla per Maniaci intercettata, poi Geraci deve arrivare per primo, ci riesce. Firicano per la palla giocata in avanti su Marotta che avanza, Marotta allunga la falcata, subisce il fallo, il calcio di punizione con potenzialmente lo spazio che si era aperto per la fuga di Gaglione in contropiede. Intanto c'è a terra Storaci, chiamata l'attenzione della panchina della Renzo Piccolo. È rimasto giusto Raci, accompagnata a bordo campo. C'è anche un cambio per la Renzo Piccolo con l'ingresso di Cucci, maglia numero 11. Una situazione di classifica che vede per l'appunto a quota 4 punti la Renzo Piccolo, anche se qui c'è un calcio di punizione. Firicano fuori gioco. Adelcam che ha vinto entrambe le gare e Accademia che è reduce dalla vittoria nel primo incontro e anche dal pareggio, quindi andrebbe a 4 punti. In caso di vittoria della Costa Gaia del Cam anche nell'ultimo incontro potrebbero aprirsi spiragli interessanti per la Renzo Piccolo, che va detto a un paio di minuti dalla fine della gara contro l'Accademia Sport era a quota 0 e adesso come d'incanto si ritrova a quota 4 lunghezze.
Costagaglia che ha già staccato il pass per Domani. Tutto aperto invece per l'altro slot, c'è fallo di mano di Maniaci e calcio di punizione. Tanto Geraci, Firicano, ultimi 14, anzi qualcosa in meno da giocare. Caruso non riesce a liberarsi e allora c'è l'avanzata tentata da parte di Ciullo che ha sbagliato il passaggio. Caruso fronte alla porta, allarga su Marotta, serie di finte, chiude impastato. Tanto arrivano alla spicciolata i giocatori di Costagaglia del Accademia Sport Trapani, accademia che, come dicevo prima, può accontentarsi del pari e potrebbe essere questa la soluzione più logica, con la squadra di Alcamo, ovvero sia il Costagaglia, che può pareggiare e arrivare primo, mentre la squadra del Trapanese che invece andrebbe a occupare il secondo slot e quindi entrambe andare a braccetto al prossimo turno. Marotta passa in mezzo a due, ancora Marotta la piazza sul secondo palo, troppo lunga per tutti questa palla del numero 7 che sta cercando di coinvolgersi. Battuta lunga con la spinta ai danni di Geraci da parte di Corra. La punizione è battuta con lo scambio tra Firicano e Alaimo. L'anticipo qui, poi Cannata. Corra prova ad allungare la falcata, inseguito da Monastero, c'è anche Alaimo a raddoppiare, poi basta l'intervento del 23 per mettere la palla fuori. Insiste però ancora la Renzolo Piccolo con Corra, la giocata nello stretto, ancora Corra, pallone allargato sulla destra, Cannata prova a passare il via centrale, non ci riesce, poi sempre Cannata al recupero palla anche su Monastero, poi tocco maldestro e palla che si perde fuori. Proprio un'energia differente tra le squadre, complice anche il fatto che da una parte c'è la totale assenza di ambizioni e di convinzione, dall'altra c'è ancora chi spera in quello che sarebbe una specie di miracolo calcistico. Visto che, ripeto ancora una volta, la Renzolo Piccolo era praticamente spacciata nel finale della partita contro l'Accademia Sport Trapani, Accademia che era in vantaggio per 1-0, poi intanto Caruso recuperava un bel pallone in area, Caruso, la parata di Purpura e poi non riesce a salvare, impastato, gol della Panormus che dunque accorcia le distanze e rende leggermente più pepato questo finale di gara. Gol di Caruso, -2, 10 più recupero da giocare, con Caruso che ha sfruttato la chance e ha battuto Purpura. Pazzone porta su palla mentre in campo c'è Pizzo che riceve adesso il pallone, numero 17. Dicevo della sfida tra Renzolo Piccolo e Accademia Sport Trapani, con i blucerchiati che erano sotto di un gol, reduci da un rigore sbagliato e anche con l'uomo in più proprio nel corso del secondo tempo. È arrivata la zampata sui sviluppi di un calcio piazzato
È il gol che di fatto ha dato interesse come d'incanto a questa gara. Sicuramente in chiave differenza reti questo gol di Caruso può dare qualche leggera complicazione ai sogni di quella che è la squadra di casa. Intanto però Alaimo con recupero palla, avanza Caruso in profondità per l'inserimento da parte di Gaglione, che è andato giù. Contatto sospetto in area. Firicano intanto recupera nuovamente palla con Viola, la Panormus. 8,5 più recupero. Firicano porta sul pallone, c'è il tocco di Cannata che però non è definitivo. E allora Geraci, Lucito, palla sulla sinistra, allunga la falcata Firicano che mette anche un buon cross, colpo di testa di Zerillo, poi non evita il calcio d'angolo Pizzo. Allora dalla bandierina la Panormus a questo punto ha il compito di onorare il campo fino alla fine, lo sta facendo. L'angolo di Firicano, colpo di testa a mettere fuori. Qui nessuna maglia rosa nella zona sul secondo palo. Il cross intanto prova a fare a sportellate l'uscito senza successo, la meglio Cannata. Poi Corra, l'anticipo di Monastero, la palla che diventa improvvisamente buona per Firicano. Firicano al limite, calcia col destro, respinto da Zerillo. Allora prova l'avanzata qui Ciullo con l'assist per Maniaci, che però viene sporcato da un difensore ospite. E allora con le mani va Maniaci. Ciullo fermato, c'è l'avanzata, palla al piede di Alaimo. Alaimo col tocco prova ad avanzare Geraci, sempre con la suola, poi si defila inseguito da Zerillo. Maniaci torna sui suoi passi, c'è Fazzone che lo raddoppia e lo ferma. Un fallo laterale. Il controllo di Caruso, spalla alla porta, affronta Fazzone, riesce a girarsi il 18. Sempre Caruso, perde palla ma poi la ritrova grazie ad Alaimo. Geraci passa dal centro, Firicano guarda la porta, poi decide di allargare ma non può arrivare sulla palla Marotta e dunque sfuma questa opportunità per la Renzolo Piccolo. Tornando all'altra gara, quella che si giocherà tra poco tra Costa Gaia del Cam e Accademia Sport Trapani, è chiaro che una vittoria di questi ultimi garantirebbe proprio il primo posto, anche se bisognerà anche fare i conti con le energie residue di queste due squadre. Sicuramente una delle due tornerà in campo domani, per l'altra bisognerà appunto attendere il verdetto dell'ultimo incontro in programma qui per oggi al Favazza di Terrasini. Approfitto ovviamente per dare appuntamento a domani mattina a partire dalle 9 con le due semifinali del tabellone riservato agli allievi di questa prima edizione del Memorial Carmelo Bongiorno. A partire dalle 9 le due semifinali, poi finale, terzo e quarto posto, poi finalissima, tutto in diretta sul canale YouTube di Sportisili. Mentre sulla pagina Facebook, sempre di Sportisili, daremo spazio al termine della finalissima alla premiazione con targhe riservate e coppe riservate ovviamente a tutte e quattro le squadre che hanno ottenuto il pass per la fase finale, oltre ovviamente ai premi individuali, miglior cannoniere, miglior portiere e premio fair play, visto che comunque di fair play ne abbiamo visto tanto in questi 3 giorni, ne vedremo altrettanto domani. Intanto attenzione all'avanzata di Cannata che guarda la porta, Stassi lo ipnotizza, nega il poker
alla Renzo Lo Piccolo, che però insiste. All'improvviso si è riaccesa la squadra di casa. Fazzone, colpo di testa da parte di Firicano, poi l'avanzata, palla al piede e fallo ai danni di Gaglione. Giallo per Ciullo, che ha di fatto negato la fuga verso la porta al 21 di Mister D'Angelo. Tanto va al cambio la panchina della Renzo Lo Piccolo, esce Cannata ed entra Silvestri, maglia numero 14. Silvestri va subito a piazzarsi in direzione dell'area di rigore. Alaimo gioca corto, poi Firicano cerca di scodellare, c'è un intervento con la mano di Corra. Prende la rincorsa Firicano. C'è il fischio dell'arbitro. Firicano cerca la porta, palla che va in curva. Ultimi 3 minuti in corso, poi solo recupero fino alla fine. Intanto rischia la Renzo Lo Piccolo con questa uscita palla al piede con Pizzo, non riesce il controllo ad impastato. Rimessa Panormus, con la palla rimessa in gioco da Meli. Lotta, cerca di recuperare il pallone Marotta, poi Gaglione passa il pallone ma non arriva dai compagni. Corra, palla al piede, avanza il 18, sempre Corra, affrontato da Firicano che lo chiude. Rimane anche giù il capitano della Panormus, forse più stanco che dolorante in realtà. Lucito converge, il destro di Lucito, la respinta, poi pallone che rimane lì e si rialza in tempo purpura sul tap-in sicuramente fortuito di Caruso. Qui Meli prova a recuperare palla, Maniaci lo anticipa poi col tacco, la gioca su Di Bella. Di Bella fermato dall'intervento di Viola. Caruso preso in controtempo, la palla però rimane alla Panormus con Meli. L'avanzata di Marotta. Viola, palla alla porta Lucito, riesce a controllare nonostante la pressione di Fazzone. Geraci, Alaimo, palla per Viola, in avanti per Lucito che non può arrivare quando andrà a scadere anche l'ultimo minuto dei 50 previsti, quando verrà rimesso in gioco il pallone da Fazzone. Geraci, il controllo. Geraci, apertura un po' pigra per Marotta che viene anticipato. Allora Maniaci passa dal centro, va a vuoto Viola e allora Corra, vede l'arrivo di Maniaci, lo serve Maniaci per chiuderla. 4-1 Renzo Lo Piccolo, doppietta per Maniaci, senza dubbio il migliore in campo per la squadra blu cerchiata, che cala il poker in chiusura di partita e si ricrea qualche piccola chance di approdare in semifinale. Iniziano anche in tribuna i calcoli in vista della prossima partita. È chiaro che se l'Accademia dovesse vincere sarebbe tutto inutile, ma intanto la Renzo Lo Piccolo si crea un briciolo di interesse per l'ultima gara, batte la Panormus 4-1, resta ancora in corsa, il suo dovere l'ha fatto, una squadra che fino al rush finale della seconda gara era praticamente con l'acqua alla gola e adesso può ancora sperare. Chiude la sua corsa alla Panormus, noi intanto
Ci fermiamo per qualche minuto, poi torniamo per la diretta proprio di Costa Cagliata del Cam Accademia Sport Trapani. A tra poco.